Io sono un dj, metto musica, un dj, sa cos'è il dj? A suoi tempi, lei quando andava a ballare, chi c'era? Uno che metteva musica oppure un complesso? Io mi sono sposato 65 anni fa, quindi erano altri tempi, allora. E la musica cos'è per lei? Per me quasi tutto. Che significa quasi tutto? Cos'è la musica? Perché a me piace la musica. Approfondisca, cos'è la musica per lei? Dalla musica operistica alla musica leggera, va bene per tutto. Sì, per esempio, si ricorda cosa ascoltavano i suoi genitori a casa? I miei genitori? Io ho visto che io avevo 91 anni. Ok, i suoi genitori si ricorda cosa ascoltavano a casa? Ma mia madre di più, perché mio padre quando è morto io ero piccolo. E cosa ascoltava sua madre a casa? La musica operistica ci piaceva. Per esempio, un brano che se ne si ricorda? Ma è le opere più, quelle più popolari, Tosca, Tosca. E se d'arte, e se d'arte, e se d'arte. Anche per l'altra via. Quello siciliano. Cavaliere rusticano. Perfetto. E oggi lei cosa ascolta? La vede alla televisione? La musica operistica a me mi piace, Gianni Morandi. Gianni Morandi. Sì. E magari, chiedo che è tutto flessibile, Celentano. Celentano, le piace Celentano? Sì, sì, e in gamba. E in gamba Celentano? Sì, in gamba. Senta, in discoteca lei c'è andato? No, ora no. No, ma ai tempi è andato in discoteca? Quando avevo vent'anni, parlo a lei, 70 anni fa. Sì, ma dico, che si ricorda, quale musica ballava in discoteca? Qual è la cosa che le face piaceva ballare in discoteca? Il tango. Il tango? Sì. Ma sapeva ballare? Eh, insomma, mi arrancavo. Ok, ora se dovessi tornare alla domanda di prima. La musica ha un'importanza fondamentale per la persona. Perché uno che non ama la musica, per me è arido. Una canzone che dedica a sua moglie, qual è? Secondo mia moglie si chiama Maria, c'è una canzone napoletana magari. Maria, per sua moglie, ti amo moglie con Maria. Gli lo può dire? Sì. Ti amo Maria. Come? Ti amo Maria, glielo può dire a sua moglie? Cioè, che fa? Glielo dica. Glielo dica qui. Ti amo Maria, certo. Ti amo Maria, perfetto. Ora peccato. Grazie. Grazie.